You love massive acoustics one terra. Mienzo sto piatto reduce de sta guerra. La guerra dell'uso nunca non spara a nessuno. Chiamalo becchino con ne porta qualche uno. E via merma incaricato. Me ne spazzo via con ne stuccio ogni suono malato. Sunto io l'antidoto contro sta contaminazione. Sunto io, qui tu che si chiama Terrone. Bomba. Ce l'ho fatta. Diga. Ce l'ho fatta. Fantastici. Bellissima, forte, grandissima Chun. Sì, a me piace molto, piace molto. La uso spesso questa traccia quando mi diletto chirurgicamente in console. Si vede che sono abituato a stare in sala operatoria. Ecco. È vero o no? È vero o no? E allora questa sera volevamo anche fare un accenno di rilievo. C'è il momento per scherzare, il momento anche per riflettere, no? Sì. Volevamo dunque parlare di una cosa molto importante. Sì, allora ci sarà la Roma Reggae Aid, che è la serata benefit per la ricerca contro l'atrofia muscolare spinale, e saranno tantissimi artisti. Ancora la line up non è completa, ma sono veramente tanti. E sarà il 7 di novembre al Brancaleone, nella serata che aiuterà, sarà solamente, attenzione, di beneficenza e a sostegno per le famiglie che soffrono, che hanno figli, parenti che soffrono di questo bruttissimo, bruttissimo male. Allora, noi ci teniamo a dirlo, perché è una delle prime cose che viene organizzata in questo senso, ma che comunque la Massive Romana ha sempre posto veramente un punto di rilievo significativo. Questo è un bellissimo evento, ma soprattutto è un'unione di energie, per quello che può capitare a delle persone intorno a noi, ma che può capitare a tutti quanti. E allora, ci tenevo appunto a mandare questo promo ancora. Vi aspettiamo numerosi, dunque, mi raccomando, Brancaleone, Brancaleone. Mi raccomando, ragazzi, giovedì 7 novembre è un bellissimo gesto. Giovedì 7 novembre l'appuntamento della Reggae Family di Roma è uno solo. Al Brancaleone si riuniranno i più grandi nomi della scena reggae romana per regalare il nostro aiuto a uno di noi, il piccolo Danilo. Una serata in benefit per la ricerca contro l'atrofia muscolare spinale che ha colpito il piccolo Danilo a pochi mesi dalla sua nascita. Una vera e propria gara di solidarietà con il Double Track Sound System montato nella sala grande, che vedrà alternarsi in console le crew reg romane al completo, unite per una volta tutte insieme con un solo scopo, quello di raccogliere i fondi per aiutare il piccolo Danilo nella sua lotta contro questa grave malattia. Giovedì 7 novembre, serata in benefit per la ricerca contro l'atrofia muscolare spinale al Brancaleone. Reggae! Eccoci. Quindi allora, diciamo numerosi, mi raccomando, Brancaleone, è una cosa molto importante questa. I media ci martellano di tante cose che sono, a mio parere, dimmi se sbaglio, irrilevanti, invece poi passano in secondo piano cose che sono molto importanti, quindi, quando ci sono bambini di mezzo, insomma, è meglio chiarire da subito quali sono le priorità. Esatto, diciamo che si parla tantissimo di tantissime cose, e poi purtroppo la verità ce la dobbiamo andare a trovare e a scovare. E a quel punto, ahimè, lo dico anche con una nota di rammarico, quasi la denuncia, la controdenuncia la fanno dei programmi come Striscia la Notizia e Le Iene, che, per carità, massimo rispetto, però fondamentalmente se ne dovrebbe davvero davvero parlare molto di più. Comunque non è nostro piccolo, la Reggae Massive in questo caso ci si muove comunque. Magari non se ne viene a sapere molto, però c'è movimento e ci sta attività per questo tipo di cose e anche di più. E noi cercheremo di farlo, di parlarne ancora di più. Yaman. E allora è doveroso, di nuovo, un doveroso ringraziamento alla direzione. Metti, sei direzione. Stupendo. Niente. Grazie che ci fai andare on air. Basta con questa storia della direzione. Violino, violino. Adesso gli tolgo l'audio a lui, gli tolgo tutto il microfono. Mutato.
Senti, qui vedevo una canzone, però sono curioso. Sì, sì, è bellissima. Anche quest'artista, io vabbè, vado con una line up molto al femminile, diciamo di grandissime singers giamaicane, non solo, che hanno fatto la storia della musica reggae, o anche quello che a Rasta Lady piace moltissimo. Questa è Lady G, e ha scritto questo pezzo che ha spopolato, ha veramente spopolato in tutte le dancehall, veramente di tutta Europa e tutto il mondo. Questa è Nuff Respect. We got love and things just for you. It's got to be the sweet lady, Lady G. Now whether you live uptown or you live in the ghetto, you know, say Lady G respect the people them every time. See? So don't spread no rumor. No care me name, no spread no rumor, show me no respect. No to me living at the ghetto, show me no respect. No care me name, no spread no rumor, show me no respect. No to me living at the ghetto, show me no respect. Because this is a fact, me have to confess to all of the woman man for due respect. Not to be dressed up in the latest that we love fanciness. When we come out from the street, the man them say we look fresh. And every jack man at them we impress. Sometimes them get bright and start this stress. But if it dey across the sea, them a broke up, they naked, then no see we fear we. Them start get upset. That's why enough man no put them head in a one basket. But some of them put them out of where them can't reach it. As a foxy a grape him, what to pick it. Whether you're living at the town or in the district. No care me name, no spread no rumor, show me no respect. No to me living at the ghetto, show me no respect. No care me name, no spread no rumor, show me no respect. Not to me living at the ghetto, show me no respect. Some man watch your figure, some man watch your shape. Some man watch your necessity and your beautiful face. Call your bugs if you're ugly, that's a big disgrace. But if you're pretty fatty, man, I run one race. No man no want fit there, your back, they want fit there on front page. Every man want a tackle, what I eat in the place. But most of them are hungry, want fit get one taste. So no win a lock of it till if you hold for your space. No coming in, no spread no rumor, show me no respect. No to me living at the ghetto, show me no respect. No care me name, no spread no rumor, show me no respect. No to me living at the ghetto, show me no respect. I want all of the woman them you fi penetrate. If your man a do wrong, that's enough you tolerate. Just live independent, get yourself up to date. Change your lifestyle and make your future's a bread. Stop the running up and down and stop the acting well. Just like a lamb to a slaughter, you fi make and mild. Just care for your health and protect your child. No give no man bitches, then we want take a mile. Just listen me lyrics and tell me out of bed. No care me name, no spread no rumor, show me no respect. No to me living at the ghetto, show me no respect. No care me name, no spread no rumor, show me no respect. No to me living at the ghetto, show me no respect. Cause some man watch your figure, some man watch the shape. Some man watch your nicest and your beautiful face. Call ya bugs if you're ugly, that's a big disgrace. But if you're pretty fatty, man, I run one race. No man. Bomba. È veramente gradevole anche lei, Lady G, veramente, non solo veramente. Beh, ha delle nozioni veramente. Io conoscevo Lady D. Ma sei stupenda, Lady D. Ma sei no, Lady D. Scusate, ho capito, ragazzi, io mannaggia, vabbè, dai, di principesse Lady comunque si parla. Una vabbè, queen della dancehall, o una queen un po' sfortunata, via. Molto mi sembrano su, diciamo, ha delle sfaccettature ragamuffin. Assolutamente sì, assolutamente sì. Diciamo qua entriamo proprio nella dancehall, quindi nel ragamuffin, e nella base in abbastanza esile, poi in realtà, che va sulla rima bella quadrata, magari anche poco cantata, però che deve essere assolutamente d'impatto la rima, quello che dice, quindi enough respect. Poi big up Lady G. E allora, esperienza travolgente per noi, Big Bamboo, Dottor Zivago, Nair, Rasta Lady, Germana Rasta Lady, ospite della serata, ovviamente la supervisione, sapiente supervisione della direzione, Matthew, sei stupendo, sei fantastico. Allora,
Spendiamo rapidamente due parole su questo format che finalmente è andato in onda. E il nostro obiettivo quindi è: questa sera abbiamo ospitato Germana Rassaledi, il suo genere l'avete sicuramente centrato e capito. Yeah. Ebbene sì. E ok, ovviamente lo scopo è mettere in luce personaggi sia personaggi emergenti sia della musica reggae che hip hop. Ogni mercoledì alle 22 B-Bamboo on air con Dottor Zivago e un ipotetico ospite che ovviamente sarà una sorpresa a Porcelloni e ve lo devo dire questa sera. Germana Rassaledi, veramente un grandissimo piacere. Piacere Rassa, mio. Un grandissimo piacere, grazie, averti avuto qui. E finalmente abbiamo trovato una tua traccia, un tuo pezzo. Facci sentire la tua voce, dai. Va su. Bene, allora. Faccela sentire la tua voce. Ogni mercoledì 22 B-Bamboo. E questa sera chiudiamo con un pezzo di Rassaledi, Germana. Allora vi saluto a tutti con questa pezza, con un piccolo riferimento ai Wajaj. Capita, perché possono capitare tantissime cose nella vita. Big up. Ciao. Capita, sentirsi sulla linea di confine, la vita va da sé, tu sei proprio lì, immobile, nell'occhio del ciclone. A volte capita, sentirsi sulla linea di confine, la vita va da sé, tu sei proprio lì, immobile. Nelle ore senza tempo, tempo nato passerà, continua a ipotizzare su quello che succederà, vorrei poterti dire che qui tutto può bastare, ma piove. Non c'è più rifugio per fuggire alla paura, una sola chiave forte senza serratura. Stringi i pugni sui tuoi sogni e tremano le mani, non ti illudi di dormire, oggi è già domani. A volte capita, sentirsi sulla linea di confine, la vita va da sé. Sei proprio lì, immobile. Forse vedi tutto da una strana inquadratura, o forse sei arrivato al vero punto di rottura. Masticando lento tempo attendi i segni dell'usura, ma la strada è troppo forte per la tua armatura. Nemmeno se chiedessi al cielo stelle ti darà, il giorno ritornando più la sua luce non avrà. Vorrei poterti dire che qui tutto può bastare, ma piove I'm